Giullari della buona sorte Ho spezzato il sole tra le mani in parti disuguali ma le mie parole hanno perso le ali e nel frastuono che non fa un arcobaleno Sei alla stazione ma non passa alcun treno e si assaggia un po' di vento tra i denti quando sposti i tuoi capelli mentre sorridi ai passanti e ti incoraggia quella nube distratta sopra le mura Sarà di pioggia questa paura Fa che si scateni coi suoi tuoni e coi suoi lampi che si manifesti come la rabbia che nello stomaco avverte i suoi crampi e tu orizzonte di montagna o di collina aiutaci ad affrontare ciò che il tempo ci destina e quando saremo giullari di corte vestici di colori della buona sorte e dietro un cielo dalle infinite lune ma una sola stella l'amore si oppone se ti porta via la più bella ma il mare scorre e dentro si risplende e solo chi lo ha riempito delle sue lacrime comprende e solo chi lo ha riempito